Secondo le statistiche di YouTube, solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale. Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora. Grazie! Dami il totem! Dami il totem! Dami il totem! Dami il totem e te dejamos! Danos il totem e te dejamos! Puta madre, ya lo popie! Non c'è nessun ender chest? No, ovviamente non c'è nessun ender chest. Bro, he has a door? Does he? Is this the door you walk into the powdered snow? Sorry, I didn't see it. Sorry, I apologize. You know why I didn't see it? It's because it's a stupid door. It's just a powdered snow. It's stupid. It looks the same as snow. This is why I didn't see it, okay? I apologize if I offended you. It's a stupid door. I refuse to use it. It's a badТы! Oh, c'est it, c'est it, c'est it, c'est it. I don't know, c'est it, c'est it. If you don't know, it's up to me. A little thing. Oh, I will be here. I'm getting nervous. Who is it? Who is it? Who is it? Well, I can't wait for it. It's up to you and I'm playing. 3,2,1 Come si? Come si? Si? Ma si? Ma se? Non... Ma se? O'b 민주! Sui! Come si? Si? Eh? Stavano! Ehhh! Sìa! Estanno qui dentro, qui dentro. Qui dentro hai bichos, eh? Però che rabbia, tío. Mi salen 7, a pressione. Non mi da tempo di fare nada. 5, sono 5. Se non volvi. Joder. Io che venia con 10 corazones casi. Ah! Que non hai spawners! Que son simp... Amma! Auvidara sheshen. Ani nyonghei ka ship shio. Adios. Ciao. Faraveel au revoir. Goodbye. Ska... Stokkaro... Yabai, yabai, yabai. Ehi. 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 B***h, самое главное, просто не облажаться сейчас, хотя бы... Просто добыть хотя бы один алм. B***h, не облажаться в штаны. Ehi. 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 Sì, è stato un screamo per Tango Sì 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 Io ci sono chimi Sì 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 no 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 si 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 tengo un regalo para ustedes un regalo me dio una rosa toma macaco perdon perdon no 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 perdon no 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 se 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 O NOO! L'IRAGNITO! IMA SELLA! ULA! CHILVATACIO! D'ONE A TOBOTIA GERIER! CHILVATACIO. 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 Non stai matando a nadie. Luxurius! qui sto, dove stai? qui, non stanno matando, vero? no, però cuidado che qui sta il gruppo di Aldo cerca mira, qui c'è qualcuno escondito ah carai a dove vas, Pati, a dove vas no te vamos a hacer nada no te vamos a hacer nada no te vamos a hacer nada soy aliada no te vamos a hacer nada, qui sto attrass di qui corre eh, no la ha ganado Pati no la ha ganado Pati no te vamos a hacer nada estaban atrás de mi, perdone no, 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 no ella estuvo en mi equipo hace rato me salvó no te vas a hacer nada dale Pati estaban atrás de mi no, ese güey se te quiere matar, eh cuidado hey, no, no me mate, por favor no encuentro, me fa... quedé como un tonto anoche a mí también me falta para los pantalones oh, hell, hey, oh, no no van a escucharme a mí what are you, god nahu right now hell ay yo no hurac ksi ajá ancest반 ajá señala No. È difficile. Come ho. Che cosa è tanto. Mi encanta. Vabbè, vabbè. La isla della pera, è una pera. Let's motherfucking go. La ca...